4, subito, il palo, destra 2, via. Via a sinistra, 5 meno. Siamo sulla pista salentina di Ugento dove si svolgerà l'apertura del Rally del Salento con la prova spettacolo. L'anno passato non siamo riusciti ad avere questa manifestazione per la nota emergenza sanitaria. Quest'anno siamo riusciti a farlo anche se a porte chiuse. La manifestazione potrà essere comunque vista sia in diretta che in differita sul canale Sky di ACI Sport TV. C'è stato un anno di fermo e si è visto quant'è l'aspettativa per questa manifestazione, in quanto abbiamo raggiunto 72 partecipanti del rally classico e 9 del rally storico. Buongiorno a tutti, sono Simone Bettati, sono il direttore di gara del 53esimo Rally del Salento, seconda prova di campionato italiano WRC, e in questo momento mi trovo esattamente dove partirà la sfida dei 2 giorni di gara. Siamo sulla pista salentina che sarà il teatro della super speciale, quindi della prova destinata un tempo al pubblico. Adesso in tempi di emergenza Covid non sarà destinata al pubblico, ma sarà possibile seguirla comunque in diretta TV, per cui avremo 2 macchine che si sfideranno, quindi un testa a testa continuo, una serie di scontri che apriranno a tutti gli effetti il rally. Il rally poi vedrà la sua parte completa, la sua parte di strada sabato. Saranno 8 le prove speciali da disputare, sono prove speciali che hanno già fatto parte in passato del Rally del Salento. Il rally è anche vivere la terra che ospita la gara, per cui ogni prova speciale è diversa dalle altre, si passa da strade litoranee molto ampie a punti veramente tortuosi che collegano una litoranea all'altra, fino ad arrivare alle caratteristiche salienti di questa gara, quindi le strade molto strette fra i muretti a secco. In ogni caso è una gara che abbiamo sempre visto in passato farà molta selezione, è una gara molto difficile, molto tecnica, in cui è difficile fare tempi ma è difficile anche arrivare in fondo. Tutti i maggiori esponenti, tutti i pretendenti alla vittoria finale del campionato italiano WRC sono presenti e ci si aspetta veramente di avere una gara impegnativa per loro, impegnativa per tutta la gente che lavorerà alla gara, perché è una gara che non mancherà di sorprese come è sempre stato. È un territorio meraviglioso, ma è un territorio che dal punto di vista sportivo nasconde un'insidia dietro ogni angolo. Sinistra 5 meno lunga lasciala, e all'Ulivo sinistra 4. L'Automobile Club Lecce anche in questa 53esima edizione del Rally del Salento ha messo in campo tutte le forze per la migliore realizzazione di questo evento. L'ufficio sportivo e uno staff veramente entusiasta sta realizzando tutto per rendere questo evento veramente indimenticabile. Questo evento coincide con un momento di rinascita del paese e dello sport del Salento. L'Automobile Club Lecce crede molto nello sport come un momento di realizzazione della persona e ha voluto quest'anno associare il marchio del Rally del Salento a un'iniziativa benefica per la creazione di un polo pediatrico nel Salento, a seguito della nuova collaborazione tra l'ente e l'associazione Triacorda Onlus. Colgo l'occasione per fare un grande in bocca al lupo a tutto lo staff che sta organizzando l'evento, ai piloti e alle scuderie, e per ricordare loro che l'evento si svolgerà nella massima sicurezza grazie anche alla designazione di un Covid manager che si occuperà della sicurezza in ogni fase della gara.
Cogliamo l'occasione da questo sito per ringraziare la Regione Puglia, i comuni che sono intervenuti nella manifestazione con il loro patrocinio, tutte le autorità che partecipano alla sicurezza e alla realizzazione di questo evento.